punto qual è? Che lo vedevo molto liquido questo impasto. Bisogna essere cattivi, energici. Se sei cattivo ed energico con la panna, lei cosa fa? Si irrigidisce e diventa più densa. Fa no, mi picchi. E quindi così monti la panna. Non credo. Senti questi rumori, sono giusti? Deve essere montata la panna. No. Cioè, nel senso, si deve credere chissà chi. Cioè, deve sentirsi. Sei bellissima. Non ho mai visto una panna come te. No, diventa montata, dai.